Mi insegni a fare Rick Sanchez. Allora, devi essere cinico e aggressivo. Tu te ne sbatti dei guai del mondo. Mi sono trasformato in un cetriolo! Mi sono trasformato in un cetriolo! Chi altro vuoi che aggiunga? Sono un cetriolo 11 settembre! Io l'11 settembre ho fottuto complotto! Il terrorismo capita ogni giorno, ma una cosa non è mai capitata. Sono un cetriolo! Morti! Il terrorismo capita ogni giorno, ma una cosa non è mai capitata. Sono un cetriolo! CETRIOLO RIC! E' molto molto contento di essere un cetriolo.